Musica Nome Gianluigi Cognome Bianco Ruolo Terzino a sinistra Soprannome Gigi Il sassolino ti chiama Riff Gauche Ti piace? Sì, dai Il momento più bello della tua carriera Quando ho fatto gol Cosa ti riesce peggio in campo? Stare concentrato a 90 minuti Hai qualche rito pre-partita? No, nessuno Chi è il più bello dello spogliatoio? Io E il più brutto? Noselli Quello che con le donne proprio non ci sa fare? Eh, lo so Quello che si veste peggio? Noselli Il più depilato? Zampagna Il tuo programma TV preferito? Chiambretti La tua bevanda preferita? Acqua Il tuo piatto preferito? La pizza Il tuo cantante del cuore? Vasco Facci l'imitazione? Oh, è il piccolo più parante, cazzo Felicità! Le donne, meglio amore o bionde? Bionde Seno o sedere? Tutte e due Aida Ghiespica o Giorgio Squinzi? Ah, squinzi Quante volte fai sesso in una settimana? Ah, dipende Facci l'imitazione di Jonathan Rossini? Ora facci l'imitazione del mitico Remo Morini? Ma di un po' Ora quella di Mr. Pioli quando si arrabbia? Bianco! Di dove sei originario? Genova Mandami al diavolo nel tuo dialetto Vai cagare, vai! Per chiudere un saluto a tutti i tifosi del Sassuono Ciao a tutti! Ciao a tutti i tifosi del Sassuono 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 Ciao a tutti i tifosi del Sassuono